Il morning ball in, devo provare la telecamera con la macchina facciamo un video di prova vediamo la macchina sta a scaldare questo è diesel e turborismo ok ho comprato non so neanche se mi fanno se mi come si dice scusate allora vedi che ho comprato una boggiola la telecamera così per farvi vedere a voi così ma per adesso ne faccio vedere io non mi dicevo un po' no, così non va bene ok aspetta ragazzi devo fare le prove questo ok poi là andiamo a fare questo giretto ora mi fanno la mi fanno sicuro la copyright io non ho la monetizzazione vediamo aspettate fammi risolvere qua faccio un girettino vi faccio vedere un po' la zona vi faccio sentire una canzone sono io ho gli occhi aere perché sono appena alzato ho gli occhi abbottati non vi racconto una storia è solo una prova lo so che magari da fastidio magari vi faccio vedere a voi dai invece di vedere io dai qui io passo ok faccio vedere la zona dove vivo io qui non sto a far vedere niente ma ve la faccio vedo aspetta ok aspettate giro la telecamera voilà grazie il verde ok proviamola così però è storta vabbè poi vediamo com'è venuta mi sentite almeno ho metto una canzone 15 anni fa a Berlini in piazza 4 peruviani vestiti da peruviani suonavano in live vendevano questi cd non lo so se mi fanno le storie perché io ora ci proviamo dai te la faccio sentire perché in Aden nessuno al mondo l'ha sentita mai vediamo vedi si deve manco l'incio ecco mi faccio sentire una bella canzone tu parli allora lo sfondo sto turborismo dice il mio veterinario è andesco mi faccio sentire mi faccio sentire mi faccio sentire Deja di mirarti solo Hay cose che non puoi esconder Perché i nostri occhi non revelano tutto Hay cose che non puoi esconder Perché i nostri occhi non revelano tutto Deja di mirarti Mirarti i nostri occhi Quiero conoscere Quiero conoscere Deja di mirarti Aunque non mi hable Quiero conoscere Me sento in più profondo Deja di mirarti Quiero conoscere Quiero conoscere Deja di mirarti Que quiero conoscere Cada vez que he vivido Siamo l'algo de mirarte Es que no lo consigo Sente di mirarti un instante Cada vez que he vivido Siamo l'algo de mirarte Quiero amarte lo profondo Y sentir tu calor Questa è la stazione con il metro Questa è la stazione con il metro Ok metto verso di me rega Devo fare le prove No, taglia la testa Ok Andiamo a comprare le cartine Come on man fly Questo video, più te, nemmeno lo dovrei mettere sto video. Bastante buf! Fatto di merda! Dai, io come una bambina! Questa è il mio paesino! Fatto di merda! Mi amore! Questa è il mio paesino! Questa è il mio paesino! La festa è finita! Andate in pace! Questa è il mio paesino! Questa è il mio paesino! Non mi fate le storie! Dove sto il pulsante qua? Non mi fate le storie! Questa è il mio paesino! Questa è il mio paesino!